Speranza. Ho aperto gli occhi. Acceso la luce senza vederla. Sola affronto il giorno, in preda a folle terrore. Emozioni e sensazioni del passato arrivano come ospiti attesi. Assortanti ricordi bussano, aliciano, danzano. Fermati dal tempo. Tempo che silenziosamente scorre senza attimi di tregua. Piove sui muri, sui fiori, sui pensieri. Annega la mia anima in un lago di sofferenza. Improvvisamente una fiocca luce in lontananza. Tra la nebbia del dolore mi avviai per raggiungerla. Più mi avvicinavo, più la tremola luce si spandeva, fino ad illuminarmi tutta. La speranza agognata che eterna risorge sempre, era lì ad aspettarmi, a rendere più leggero e spedito il mio cammino. A spazzare via ombre dalla mia vita con germogli di aurora. A riempirmi il cuore di armonia e di amore. A riempirmi il cuore di armonia e di amore.